C'entro anch'io, c'entro anch'io. Un nuovo appuntamento con Centro Anch'io, speciale C'era una volta, ben trovati. Ciao Federica, ciao, tutto bene? Caro, benissimo, Eccoci grazie. qua, al Museo della Civiltà Contadina di Mairano, che è davvero bello, vi invitiamo a visitare. E l'oggetto, l'attrezzo di oggi è un po' particolare. È molto particolare. È molto particolare Molto. perché veniva utilizzato dal mandriano, dal contadino, ma in modo più specifico magari dal veterinario. Esatto, bravissimo. Che doveva intervenire sulle bestie, sulle vacche. sì. È il salasso, lo vedi Federica? Nell'immagine ci sono queste 3 lamelle con sporgenza triangolare, insomma un po' il bisturi potremmo dire. Una cosa del genere a tre lame, a tre... Sì, tre oggettini che poi venivano richiusi in un apposito cofanetto sul quale pare si scrivesse maniaco. Boh, fateci sapere se davvero è così, non so. A quanto pare. Così, questo è quello che abbiamo appurato. E basta, quindi si serviva per bucare la vena. Per fare fuoriuscire il sangue. Poi Poverine. per curare, insomma. Sì, sì, sì. Lo scopo, la finalità era quella. Va bene, e adesso andiamo a vedere in centro. Ah, sarà dura, Perché? Ah, lei è de griso. Ci siamo di nuovo in Piazza Vittoria con Daniela e Anna, vero? Madre e figlie, belle e brave. Di che si occupa lei, Daniela, possiamo saperlo? Faccio dei campioni per bottoni. Ah, ok, quindi è una campionessa. Perché ha fatto così quando ha detto belle e brave? Non è brava? Sì, sono brava, è bella. Invece tu che fai? Io studio. Cosa? Lingue, linguistico. Benissimo, tutto a posto? Allora, voi questo l'avete mai visto? Date un'occhiata, erano oggetti utilizzati una volta nelle nostre campagne. Anzitutto, cerchiamo di capire il nome. Secondo voi il nome dialettale corretto è Filagna o Takabutu? Quale dei due? Filagno. Sì, concordate su questo. Esatto, Takabutu invece chi è il Takabutu? Gichele in Takabutu. Esatto, uno che vuole cercare di... Io in questo momento sono un Takabutu. Esatto, è stato da attaccabottoni proprio. Ecco, il Takabutu è quello, insomma, un po' magari insistente, che vuole raccontare, vuole parlare. Questa è la Filagna, sapete qual era il suo scopo, no? No. Questo è praticamente questo piccolo telaio che veniva montato e piantato nella terra e poi con questa corda attorcigliata veniva svolta per tracciare il solco, per tracciare il solco sulla delimitazione delle proprietà o dei campi agricoli. Ecco, la Filagna. Sei contenta che avete imparato qualcosa? Sì. Il figliolo non mi sembra molto soddisfatto. Sì. Ok, Non si sa mai che si ritorni a quest'epoca. va bene. Come vanno le cose? Grazie, arrivederci, buon proseguimento. Sì. Che sepa che t'aganeddata le scette. Sepa de G. Te che taccate il butù. Te. Era la Filagna. Va bene, invece questo oggetto, che è l'ultimo che vi presentiamo in questo ciclo di Centro Anch'io C'era una volta, sono le ciape dei Bo. Ciape dei Bo, non pensare a cose strane, sono queste placche di ferro che venivano. Ecco, no, gira di qua, sotto, di qua, ecco, alza la gamba. Alza la gamba, ecco qua, check. Venivano applicate sotto gli zoccoli delle bestie, delle vacche, insomma, per consentire un'andatura regolare e fare in modo che non si rovinassero oppure si inciampassero. Certo, Lo zoccolo, quindi le ciape dei Bo, per rendere appunto, fare in modo che non fossero Ciape dei Bo. doloranti. Va bene, ok, le hai mai viste queste? No, No, te perché ci dè. tu hai raccontato già in una puntata che le vacche delle mucche tu hai paura. Quindi quando Sì, le ma ti incontri immagini se scappi. ho visto il sepei. Via. Il sepei, Figurati, non vuoi manco vedere la vacca, figuriamoci se guardi sotto gli zoccoli. Va bene, allora vi salutiamo, grazie davvero per essere stati così numerosi, così affettuosi, che ci avete seguito in queste 15 puntate. Magari torneremo qui al Museo della Civiltà Chi lo sa, speriamo. Contadina di Mairano, vi siamo trovati bene, vi presenteremo altri oggetti. Chi vi darà, vedremo. Ciao. E grazie anche a Emanuele Carpella, nostro regista, a tutti voi, alla prossima. Ciao, grazie Fede. Grazie a te. Ciao. C'entro anch'io.